C'era una volta. Iniziano così le favole e quella di Pablito lo è stata tanto da renderlo immortale. Lui, il suo nome, la sua leggenda, la sua statua che oggi viene svelata in largo Paolo Rossi. Vicenza ricorda così il suo campione, la scultura a grandezza naturale in bronzo ha dentro il suo spirito, la sua forza, il suo entusiasmo. Lo si riconosce per come esulta, lo si riconosce per il sorriso, per la maglia che indossa quando corre dietro a un pallone. Ti riconosco per come corri felice dietro un pallone su un campetto della periferia di Prato. E ti vedo con la maglia del Santa Lucia, ragazzino speciale, con un nome come tanti. E qui hai l'età in cui si prende tutto o si perde tutto. Sei a Vicenza. Cartoline dal passato, da una storia appassionata d'amore e di pallone. Pablito, per i tifosi lui è il campione, per qualcuno è Paolo, l'amico, il padre, il marito, ma per tutti è Paolo Rossi, Rossi Gol. Rossi Gol! Rossi Gol! Applausi, sembrano tornati i tempi magnifici del grande Lane Rossi, quando Pablito volava sul campo. C'è un velo di commozione nello sguardo della moglie, Federica, mentre osserva la statua. Meno male che ho gli occhiali perché sto piangendo, sì, sì, molto molto forte come momento, anche perché insomma, vedere la statua di Paolo, quindi riprodotta, cioè lui lì fa un certo effetto. Papà si fermava con tutti, era veramente una persona che gli piaceva socializzare con chiunque, quindi le persone se lo ricordano come un amico e questo è importantissimo, proprio un campione di vita, ecco, direi così. Rossi Gol! Rossi Gol! Rossi Gol!